Travolgiamoli! L'abbiamo preso! Il corattato nemico danneggiato! Dolpito! Mi abbiamo appena grazziati! Abbiamo un cingolo danneggiato! Bel colpo! Li abbiamo danneggiati! Centrato! È rimbalzato! L'abbiamo preso! L'abbiamo preso! Li abbiamo fatto il falletico! Versaglio acquisito! Ora stato nemico danneggiato! Peccato! Versaglio perso! È entrato! È entrato! È entrato! Veicolo nemico distrutto! È entrato! Bel colpo! È rimbalzato! È entrato! Camor後! Insoravamo! Troviamo! ha entrato! Manipare! Trattare! La situazione è entrata! Devevo! Guardiamo! Rattato nemico danneggiato Preso Peccato Oh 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 Colpito Abbiamo perso il sindolo siamo fermi Preso Ripartiamo! Ripartiamo!